Vieni qui. Shh, non fa rumore, che se ci beccano siamo nei guai. Che emozione, Marie. Signore e signori, stasera sul palco del Lucky Club, un grande artista, un personaggio di spicco nel panorama della musica italiana. Signori, solo per voi, Renato Caruso! Sono l'istrione, ma la genialità è nata insieme a me. Nel teatro che vuoi, dove un altro cadrà, io mi surclasserò. Io sono un istrione, ma la teatralità scorre dentro di me. Quattro tavole in croce e qualche spettatore, chi sono lo vedrà, in una stanza di tre muri, tengo il pubblico con me, sull'orlo di un abisso scuro, con le trappole mie dì, e la commedia brillerà del poco saggio che c'è in me, e parlo e piango e riderò del personaggio che vivrò. Perdonatemi se con nessuno di voi non ho niente in comune. Io sono un istrione a cui la scena dà la giusta dimensione. La vita torna in me ad ogni ecoliscena che io sentirò. E ancora parlerò di gioie e di paure, quando il sipario sale, paura che potrò non ricordare più la parte che so già. Poi, quando tocca a me, puntuale sono là, nel sogno sempre uguale, uguale. Io sono l'istrione ed ho scelto oramai vita che farò. Procuratemi voi se repliche in città e un successo farò. Io sono un istrione e l'arte, l'arte sola è la vita per me. Se mi date un teatro e un ruolo adatto a me, genio si vedrà, con il mio viso ben truccato, con la maschera fuori, in poche prose dico, e ancora io dirò, con tenerezza e con furore, e mentre gli altri mentirò, fino a che sempre verrà, fino a che io ci crederò. Che valgo lo so, e ad essere sincero, solo un vero istrione è grande come me, e io ne sono fiero. Sapete che non ci dovete stare qui la sera, filate a casa, via! Luca, non sgridarli. Venite qui ragazzi, qui vicino a me. Qui, sedetevi qui. Come vi chiamate? Io mi chiamo Salvatore e lei Maria. So parlare anche da me. Cosa fate qui? Lavoriamo, ma la mattina.
Balliamo, cantiamo. Sì, con una scopa in mano. Facciamo le pulizie, signor Renato. Ma non è questo che farò per tutta la vita. E cosa vorresti fare, piccola? Ecco, mi piacerebbe tanto... Allora? Signor Renato, proprio lo vuole sapere? A questo punto sono molto curioso. Cantare alla vita mia, signor Renato. Ma non rida, per favore. Perché dovrei ridere? Cosa c'è di male a sognare? Il mio non è solo un sogno. Io lo voglio per davvero. Guarda che la strada che vuoi prendere è in salita. Lo so, ma non ho paura. Beh, ti vedo molto determinata. Lo sono, signor Renato. E pensi che con la tua voce puoi far vibrare il cuore a qualcuno che ti ascolta? Vedere Salvatore sembra proprio di sì. Di una cosa sono sicura. Quando canto, il mio cuore batte forte, forte. Beh, qualche giorno ti ascolterò cantare. È una strada in salita quella che devi prendere. E dovrai dedicare la vita a questo lavoro e amarlo più di ogni altra cosa.